Gesù, durante il giudizio particolare, mi ha mostrato la mia anima nera. Salve a tutti carissimi, oggi voglio tornare a parlarvi di Gloria Polo, che è un medico, un dentista originario della Bolivia, la quale nel 1995 fu colpita da un fulmine mentre si trovava nei pressi della biblioteca di facoltà insieme al suo adorato nipote, che purtroppo ha perso la vita, è morto sul colpo. La dottoressa riportò delle ustioni gravissime, la maggior parte dei suoi organi vitali erano carbonizzati e dopo un po' morì anche lei. Ma la cosa più che lascia veramente senza parole, perché questo è un caso che la scienza non è ancora in grado di spiegare, è che la dottoressa si ritrovò nell'aldilà, alle porte del paradiso, di cui vi ho parlato, ecco, in un precedente video. Poi vide chiaramente il purgatorio e poi vide l'inferno, perché la dottoressa a un certo punto si rese conto che la giustizia divina l'aveva condannata all'inferno. E avevamo interrotto il nostro racconto soffermandoci, ecco, sul grande stupore di questa dottoressa, che in vita aveva sempre fatto del bene e non si spiegava come mai la giustizia divina inaspettatamente, secondo il suo punto di vista, l'avesse condannata all'inferno. Ecco che però, vi anticipo un po' quello che accadrà. Poi dopo, per intercessione insomma dei genitori e della dottoressa che erano morti, la madre della dottoressa era una pia donna che in vita aveva pregato per tutti i suoi familiari, anche per il marito, e per intercessione anche di un perfetto sconosciuto che, letta la notizia sul giornale di quello che era accaduto a questa dottoressa, inizia a pregare per lei. Gesù si impietosisce, la trae fuori dall'inferno, la riporta in vita, guarisce tutti i suoi organi che erano stati carbonizzati dal fulmine, e la dottoressa inaspettatamente ritorna in vita, e ha scritto un memoriale che è scaricabile, consultabile gratuitamente su internet, noto in tutto il mondo, e che descrive. Questo è un caso che veramente ha lasciato tutti un po' a bocca aperta, perché è un miracolo veramente straordinario. La dottoressa è stata riportata in vita pur avendo gli organi totalmente compromessi e carbonizzati, e questo fa molto pensare. Insomma, la dottoressa, avevamo interrotto il nostro racconto con le urla, insomma, della dottoressa, che si è accorta di essere stata condannata all'inferno, per cui non si ritiene meritevole di questa condanna, e inizia a urlare: sono cattolica, sono cattolica, sono cattolica, per favore fatemi uscire da qui. Appena smisi di gridare, vidi una scalinata che partiva dalla cima di una voragine. Quasi ai piedi di questa scalinata vi era il mio papà, poco illuminato, e 4 scalini più in alto vi era mia mamma, in piena luce. La loro vista mi riempì di grande gioia, perché credetti che fossero venuti a prendermi. I miei genitori illuminati mi apparivano come fonti di luce benevola per me, che ancora ero a testa in giù in questo buco oscuro, privo di amore e di speranza. Quando udirono la mia pressante e accorata richiesta di farmi uscire da lì, abbassarono il loro sguardo verso di me e mi videro in questo buco. Ah, se solo aveste potuto vedere lo straziante dolore che si leggeva nei loro occhi. Mio padre si portò le mani alla testa, scompiò in pianto per la sua figlia preferita e lanciò un grido che mi fece tremare dal dolore. Gemette come mai lo vidi gemere, e disse: no, Dio mio, per favore, figlia mia figlia no. La mia mamma invece mi guardò
e potei vedere un dolore nei suoi occhi che non riusciva però a cancellare la pace, la bellezza e la dolcezza del suo volto, che non le faceva versare nemmeno una lacrima. Lei mi guardò e poi alzò lo sguardo, pregò e poi tornò a guardarmi. Mio papà invece non poté sollevare lo sguardo né pregare. Mi resi conto con orrore che entrambi non erano in grado di portarmi via da lì. Gridai: sono cattolica, sono cattolica, sono cattolica! Per favore, fatemi uscire di qui!" Appena terminai di emettere il mio grido, fratelli, si sentì una voce talmente dolce, ma talmente dolce, che saturò di pace e amore tutta la voragine viva in cui mi trovavo. Le creature orribili che mi si erano appiccicate addosso, appena udirono la prima vibrazione di questa voce, non potendone sopportare la dolcezza, si prostrarono a terra e chiesero il permesso di andarsene. Si aprì allora una buca e vici si infilarono, scomparendo alla mia vista, lasciando così libere dai loro tormenti me e tutte le anime dei suicidi lì presenti. A una queste creature orribili fu accordata però una grazia speciale per resistere a questa voce ed ebbe il permesso di rimanere, poiché io morii in peccato mortale, divenendo così sua proprietà. Questo demonio sbandierava il suo possesso accusandomi di peccato e urlando in modo orribile: «È mia! È mia!» Durante tutta la mia vita terrena si era prodigato per la perdizione della mia anima e alla stregua di uno stratega aveva manipolato le mie debolezze, portandomi ad acconsentire a tutti quei peccati che con orrore stavo vedendo vivi in me, in quella voragine viva del purgatorio. Le mie parole purtroppo non rendono l'orrore di quell'urlo demoniaco che ripeteva: «È mia! È mia!» Ma di tutto cuore vi auguro di non avere la disgrazia di doverlo udire. La voce meravigliosamente dolce che infondeva in tutto il mio essere una felicità incontentabile e incontenibile mi disse: «Molto bene, se sei veramente cattolica, dimmi i comandamenti della legge di Dio». Comandamenti? Non ne avevo la benché minima idea. Io, cattolica, ignorante dei comandamenti, ero come una specie di universitario incapace di leggere. «Oh, mamma mia», pensai, «e adesso che faccio? Cosa mi invento?» Tentai di costruire un discorso sui 10 comandamenti e conclusi che avrei potuto imbastire qualcosa sul comandamento dell'amore. Infatti ricordavo molto bene la tiritera che mia mamma mi fece per tutta la vita. «Vuoi rimanere nel cuore di Dio tutti i giorni?» mi diceva. «Vuoi avere notti placide, prive di incubi, senza angustie e turbamenti? Chiedi allora a Dio la grazia di vivere i 10 comandamenti». Mi diceva inoltre: «Figlia mia, tutta la ricchezza della terra non è sufficiente per acquistare la felicità. È un'altra la moneta di cui si ha bisogno per tale acquisto: amare Dio e i fratelli. Io li amo, per questo sono felice. Non ho quindi bisogno della ricchezza economica per acquistarmi la felicità che già possiedo. Chi incontra Dio è capace di amare fino a immolare la propria vita per i fratelli». Pensai che la solita solfa di mia mamma
avrebbe fatto proprio al caso mio, togliendomi d'impaccio, e siccome era mia abitudine mascherare la mia ignoranza dietro tante parole inutili, mi apprestai a fare un discorso ben studiato sul comandamento dell'amore. L'abitudine terrena al peccato mi accecò a tal punto da non farmi pensare neppure un attimo che quella voce meravigliosa conoscesse già i miei pensieri. E allora gli dissi: il primo è amare Dio sopra ogni cosa, e il prossimo come se stessi. E questa voce così infinitamente bella e amorevole mi rispose: molto bene, e tu lo hai fatto? Io risposi: io sì, io sì, io sì. Ma quando mi disse con infinito amore e dolcezza: no, fratelli miei, catterò a terra tutte le mie maschere di falsa santità. Nella mia vita terrena lavorai molto alla mia immagine, riuscendo ad apparire perfetta agli occhi della gente. Tutti mi credevano buona. Quanto è amorevole, dicevano, quanto è santa. La voce meravigliosa mi disse che la gente addirittura stava chiedendo miracoli a Dio per mia intercessione. Fratelli miei, le apparenze sono pericolosissime perché ci inducono a credere alle nostre menzogne, facendoci inconsapevoli della nostra autentica identità. Questo pericolo è seminato in noi dal padre della menzogna. Attenti! Quando rimasi dunque allo scoperto, questa stupenda e amorevole voce mi disse: no, no, tu non hai amato il tuo Signore sopra ogni cosa, e moltissimo meno il tuo prossimo come te stessa. Hai fatto di me un Dio che accomodavi alla tua vita e ti ricordavi di me solo nelle sofferenze e nelle necessità, perché senza sapere quello che stavi chiedendo ti facessi scendere dalla croce della precarietà economica. Ah, lì sì che correvi, ti prostravi a supplicarmi, offrivi novene e preghiere, la partecipazione alle messe e alla preghiera di qualche gruppo di orazione. Mi chiedevi però solo soldi e prosperità. Sappi che nulla di ciò ti ho dato. Sì, ti ho concesso molte cose perché chiedevi, ma per mia benedizione te le ho date, perché tu in realtà non hai mai adempiuto a nessuna delle promesse che mi facesti, come quella di fare celebrare messe. Tu hai fatto delle promesse al tuo Signore e non le hai compiute. Hai fatto dei voti, hai preso degli accordi con il tuo Signore e non li hai rispettati. Mi mostrò poi una delle mie tante preghiere di richiesta che feci. Signore, per favore aiutami, per favore concedimi di avere una macchina. Signore, anche se è piccola e umile, non mi importa, basta che sia una macchinina. Il Signore mi esaudì, ma appena me la regalò iniziai a rinnegarlo. Non durai nemmeno una settimana. Non lo ringraziai della benedizione della macchina ed ebbi la stessa ingratitudine per ogni dono che ricevetti dal Signore. Tu avevi un Dio a cui davi un culto idolatrico e per il quale ti prodigavi tanto. Il tuo Dio è il denaro. Quando mi disse che il mio Dio era il denaro, gridai: ma quale denaro? Se io sulla terra ho lasciato un sacco di debiti. Mi permisi di controbattere solo fin qui, fratelli miei, poiché non potei più aprire bocca, perché venne dischiuso il libro della vita, e di fronte all'evidenza della mia reale corrispondenza
alla legge divina dei 10 comandamenti lì scritta, potei stare solo in silenzio